Shrek Super Slam Adesso vi racconto io una storia Ora basta! Non me ne sono tre dammi in una palude Scusa! Ah, eh, eh Volevo dire, mi scusi, signore Mi dispiace entrare così Ma sono le 4 di mattina Parla più forte, fratello! Orecchie solo per il rock'n'roll Eh, certo Ha la faccia molto da scimmia, eh Non posso smettere solo perché la tua dolce metà ha bisogno di un sonno ristoratore Eh, e voi orchi sì, che ne avreste bisogno Cosa? Ho detto, mi dispiace che tua moglie non abbia il suo sonno di bellezza Perché ne ha davvero bisogno! Ehi, ti ho sentito amico Qualcuno ti deve proprio insegnare le buone maniere Qualcuno ti deve menare Permettimi di mostrarti la porta Appedate! Zuccone, ti sbatto fuori io Appedate dal quartiere Tra l'altro come è fatto male il vestito Allora, o questi qua attorno Sono delle decorazioni O quello fra il braccio e la spalla Proprio manca un pezzo Forse si vede il verde nel mezzo Credo sia Visto che c'è anche lì nell'immagine Sarà una decorazione a sto punto Voglio crederlo almeno E? Porca miseria, Quasimodo ora Ti sp... Pacco casa Il problema di fare... Il problema di fare le battaglie Con un personaggio Da computer È che se Il nemico ci becca A noi O a lei Sono due punti per lui In pratica Se ci becca tutte e due Nello stesso momento Vieni qui Dai, fai sto attacco Molto spesso Non è reattivo Ahia, che male Vai Fiona Menalo Bravissima donna Cosa ha preso? Ancora un minuto Cioè, brava, brava Fiona Ui Che dolor Scappa Fiona Ok Meno male che l'abbiamo L'abbiamo Evitato Aia, che male Ecco fatto Mentre era per terra Tra l'altro Voglio lanciargli in faccia La pizza Ancora dieci secondi Vieni qui Mi scotch Mi scotch aver fatto Solo un colpo No, due Ne gliel'ho fatti Gli ho fatto Uno Due io E due Fiona Ah, che culo Beh, vorrei Però Hai sbloccato un nuovo costume Riprovare la partita Perché stavo provando A fare un attacco Ma non mi usciva mai È quadrato Quadrato Triangolo Ah, io sbagliavo Facevo quadrato Triangolo Quadrato Ah Ecco com'è lo spezzaguardia Via L'inizio partita è sempre Due che si lanciano I mobili Ecco fatto Aspetta Ui, calmo Uno Due Uno Due Porca miseria Uno Due Eh, non riesco Vieni qui Preso in pieno Tu e la tua stupida Batteria Mollami Scappa Scappa E niente Stavolta ci ha preso Ci ha preso tutte e due Oh no È un problema La cosa Vai Fiona Bravissima Ancora un minuto Vieni qui Ma porca Che nervoso Vieni Preso Ti spacchiamo Notre Dame Oltre che casa Dai che voglio Fagli Un'altra Scoreggia in bocca Vieni Dai Ma Porca Ecco fatto Adesso ti lancio Un divano in bocca Allora stavolta ci ha colpiti Tutti e due Ma in ogni caso Non importa Abbiamo vinto noi E stavolta ho fatto tre Io Una Fiona Quindi signori Vi ringrazio tutti Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Solite dimmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Al prossimo episodio Ciao a tutti Ciao a tutti